Quante volte mi sono sentito sbagliato. Ho cercato di indagare fuori e dentro il perché di quel graduale morire. Finalmente ho capito che quel sentire era grande, troppo grandi le mie aspettative. Violenta e severa la passione di migliorare. Mi bocciavo pur di non procurarmi illusioni. Delusioni per questo cuore bambino e dolori. Vergogna, lacrime nell'ammettere gli errori. Da ieri sono il mio orgoglio, non l'umiliazione. Mi hanno fatto correggere debolezze e vanità. La menzogna è un vuoto a perdere, non la verità. Quella di cui mi nutro e mi fa piangere in segreto.